. Forza! Ma mano qua sopra! Piano! Piano piano! Se senti così lo lascia andare! Vai! Bravissimo! Vai! Piano piano! Vai! Sempre quando rimolla recupera! Bravissimo! Vai! Bravissimo! Vai! Vai! Non perdere tempo! Vai! Sì! Piano piano che si è accettato alla faccia! Basta! Alza la canna! Piano piano! Dammi la legge! Ma che bestia! Il video che poi monteremo! Yeah! Yeah! Alla città! Come on guys? First fish! Grazie a tutti.